Bentrovati, siamo giunti al termine della nostra rassegna Sinologi al museo e non posso non iniziare con il ringraziare tutti i giovani sinologi che hanno partecipato a questa iniziativa e che hanno contribuito alla diffusione di una cultura tanto affascinante quanto complessa come quella cinese. Un ringraziamento anche ai numerosissimi che ci hanno seguito in tutti questi nostri appuntamenti e ovviamente mi raccomando, qualora vi foste persi qualche intervento lo potrete recuperare sulla pagina Facebook e Instagram del museo. Ultimo ma non ultimo, in ordine di importanza, sicuramente un ringraziamento allo staff del Museo Cinese di Parma e in particolare alla vice direttrice Chiara Allegri e al direttore Padre Alfredo per aver accolto con grande entusiasmo questa iniziativa e per aver lasciato spazio a appunto noi giovani aspiranti sinologi della nuova era. Un grazie quindi doveroso a tutti quanti. Come potete vedere mi trovo proprio all'interno della sala cinese del nostro museo e alle mie spalle vedete quello che è uno dei pezzi dominanti appunto all'interno di questa sala, un grandioso paravento di 12 pannelli. Questo è uno dei tanti e grandi doni che sono stati fatti al museo e ai suoi missionari. Infatti è in questa cornice che proprio vorrei raccontarvi qualcosa di più rispetto alla lunga e tortuosa storia di questo museo. Era il 1901 quando, a conclusione della grandiosa Esposizione Universale di Torino, il senatore Fedele Lampertico fece dono a Monsignor Guido Maria Conforti di quello che divenne il primo pezzo della collezione d'arte cinese di Parma, un vaso di epoca Gend che incantò Conforti. Ed è proprio a lui che si deve la fondazione di questo museo. Conforti era non solo il vescovo di Parma, ma anche il fondatore dell'Ordine dei Saveriani. E già dal 1898 pensate che raccomandava ai suoi missionari di inviare alla casa madre di Parma tutti gli elementi di arte e di etnografia tipici dei loro luoghi di missione. E fu così che appunto pose le basi del suo audace progetto e della creazione di un museo assolutamente straordinario come quello che vediamo oggi. I primi allievi partiti alla volta dell'Impero Celeste furono Caio Rastelli e Odoardo Manini. Se il primo fu colpito da una brutta malattia e quindi non riuscì mai a fare rientro in Italia, invece sorte diversa fu quella di Manini, che appunto riuscì a rientrare in Italia a Parma nel 1902 e con lui fecero rientro anche numerosi materiali che andarono ad impreziosire notevolmente la collezione d'arte del museo. Nel 1911, con il rientro invece a Parma di padre Giovanni Bonardi, il museo si impreziosì ancora di più di monete, dipinti, materiali che andarono ad allargare notevolmente la collezione. E potremmo dire che ogni volta che i missionari facevano rientro alla loro base a Parma, il museo andava non solo a impreziosirsi appunto di nuovi materiali, ma anche allargandosi negli spazi che appunto andavano ad ospitare i nuovi pezzi. E l'esempio eclatante è proprio il paravento che sta alle mie spalle, un dono fatto nel 1932 a Monsignor Khalsa dai colleghi di Zhengzhou in occasione del suo ritiro dalla propria mansione. E l'invio, potremmo dire, di questi materiali subì una forte cesura solamente con lo scoppio della Seconda Guerra Mondiale e con l'epoca maoista, in cui appunto i missionari saveriani che si trovavano in Cina furono costretti a fare rientro a Parma. Dopo il 1945, quindi con la fine della guerra, i materiali che erano stati trasportati per precauzione e cautela a Basilicanova, in provincia di Parma, vennero riportati all'interno del museo e fu così che si costituì una sala appunto con il materiale cinese, che diventò il Museo Cinese di Parma, e una sala invece in cui venne posto il materiale etnografico, appunto il Museo Etnografico. Nonostante gli ostacoli evidenti che i missionari furono chiamati a superare,
tra la rivolta dei Boxer all'espulsione dei missionari dal paese durante appunto l'epoca maoista, il lavoro grandioso di inculturazione e di promozione del dialogo tra i popoli avviato da Conforti non venne mai meno, e la dimostrazione di una tale dedizione è visibile tutt'oggi nelle azioni dei missionari saveriani, non solo in Cina ma anche appunto negli altri paesi del mondo. E questo è forse la peculiarità proprio di questo museo, il fatto che questo non si caratterizzi come un semplice contenitore di grandi doni e documentario degli usi e dei costumi dei popoli, ma bensì come un caleidoscopio, direi, di contaminazioni culturali e di grande vitalità e contemporaneità. Il museo intende quindi essere di ispirazione ai sinologi della nuova era, offrendo proprio l'esempio dei grandi sinologi nel senso più spirituale e culturale del termine, potremmo dire, coloro che hanno saputo unire ad una fede profonda un ingegno scientifico e culturale sicuramente senza precedenti. Spero che vi sia venuta un po' di curiosità rispetto al museo e che verrete presto a farci visita.